Anna da lì, e la neve dove sta? Era il posto meno caro E veniamo a sciare e risparmiamo sulla neve Facciamolo sì sull'erba, fa tanto di moda Per me va bene, basta che me levi le vacche davanti Può sempre nevitare, intanto vuol bere qualcosa? Non è questo il momento Ma è crema e gusto, ogni momento è quello giusto Beh allora se è crema e gusto Mmmmm, buono, buono, almeno con questo vai sul sicuro O è la mazza, eh, più lo mandi giù e più ti tira su